Il verbo fare viene tradotto dal verbo machen e dal verbo tun. In un precedente video mi sono occupato del verbo machen. In questo video vi coniugherò il verbo tun. La differenza tra i due verbi sta nel fatto che machen ha un senso più materiale, concreto, mentre tun ha un senso più astratto. Io faccio ich tue, tu fai, du tust, lui fa, er tut, lei fa, sie tut, noi facciamo, wir tun, voi fate, ihr tut. Loro fanno, sie tun. Mi dispiace, es tut mia light. Ho difficoltà, è difficile per me, ich tue mich schwer. Non lo facciamo per soldi, wir tun nicht es für Geld. Mi fai male, mi fai del male, du tust mia weh. Cosa posso fare per te? Was kann ich für sie tun? Cosa devo fare? Was soll ich tun? Io ho fatto, ich habe getan. Tu hai fatto, du hast getan. Lui ha fatto, er hat getan. Lei ha fatto, sie hat getan. Noi abbiamo fatto, wir haben getan. Voi avete fatto, ihr habt getan. Loro hanno fatto, sie haben getan. L'imperfetto e il passato remoto vengono tradotti dal preteritum. Io facevo, io feci, ich tat. Tu facevi, tu facesti, du tatest. Lui faceva, lui fece, e hatat. Lei faceva, lei fece, sie tat. Noi facevamo, noi facemmo, viataten. Voi facevate, voi faceste, iatatet. Loro facevano, loro fecero, sie tatten. Futuro semplice. Io farò, ich wede tun. Tu farai, du wiest tun. Lui farà, er wird tun. Lei farà, sie wird tun. Noi faremo, wir weden tun. Voi farete, ihr wede tun. Loro faranno, sie weden tun. Io avrò fatto, ich wede getan haben. Tu avrai fatto, du wiest getan haben. Lui avrà fatto, er wird getan haben. Lei avrà fatto, sie wird getan haben. Noi avremmo fatto, wir weden getan haben. Voi avrete fatto, ihr wedet getan haben. Loro avranno fatto, sie weden getan haben. Il condizionale presente e il congiuntivo imperfetto vengono tradotti dal konjunktiv zwei. Io farei, io facessi, ich täter. Tu faresti, tu facessi, du täterst. Lui farebbe, lui facesse, er täter. Lei farebbe, lei facesse, sie täter. Noi faremmo, noi facessimo, vi a tetan. Voi fareste, voi faceste, i a tetet. Loro farebbero, loro facessero, sie täter. L'imperativo. Fai, fai tu, du tue. Fate, fate voi, i a tut. Fai, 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 fai.